Un esperto in tecniche di guerriglia, con i fucili, con i coltelli. Rambo era il migliore. Sono finalmente tornato a casa. Zio John! Dove avrei difeso fino alla fine l'unica famiglia che abbia mai avuto. Devi proprio volerla, quella ragazza. Tu hai iniziato. Io la finirò. Rambo, Last Blood. Dal 26 settembre al cinema. Sono Rick Dalton. È la mia controfigura. Gli attori devono fare un sacco di cose pericolose. Cliff qui ha la parte più dura. Sembrerebbe un buon amico. Ci provo. Arrivano i guai. Ammazziamo qualche porco. Se non lo abbatti. Ti uccide. Non sei Rick Dalton a un fucile a pompa? Quanto mi piace. Fino a un mese fa eri un fallito totale. Ma chissà come sei diventato la più grande star del mondo. Allora che è successo? Com'è possibile che sia l'unico al mondo a ricordare i Beatles? E ora che faccio con questo segreto? Ho un mucchio di canzoni nuove. Magari la gente vuole ascoltarle. La tua musica è incredibile. Avrei un suggerimento. Titolo della canzone. Hey, dude. Yesterday. Al cinema. Al cinema. Autore dei sorrisi